un momento favoloso per non solo la città di Asolo ma per tutto il territorio dell'Asolano e della Pedemontana. Asolo è una città della cultura, è conosciuta come tale, ma anche ricordare le nostre radici, ricordare anche questa cultura è un arricchimento per tutti noi. È un omaggio che io come rappresentante della comunità, come rappresentante del Consiglio Comunale, faccio a uno dei reggimenti alpini che sono stati alla base di ciò che è oggi anche Asolo. È assolutamente una cosa dovuta. Colonnello, il Sesto da oggi è formalmente cittadino di Asolo, forse lo era già nello spirito da tanto tempo. Nello spirito lo siamo sempre stati. Da noi c'è la palazzina proprio intitolata alla medaglia d'oro Testolini, per cui il nome riecheggia sempre nell'aria. Non ci siamo mai dimenticati di questi posti, ci abbiamo combattuto, i nostri battaglioni hanno lasciato vite, tantissimi sono i morti, ufficiali, soldati che abbiamo lasciato nel tempo e la memoria di questi posti è indelebile. La cittadinanza sottolinea ancora una volta l'indissolubile legame che c'è tra noi, Asolo e i suoi cittadini, che nei valori condivisi non ci si può mai rinnegare e senza memoria non c'è futuro. Il legame nasce nel 1917 con la rotta di Caporetto, quando Asolo diventa un paese, un territorio di retroguardia. Il Sesto, come bacino di utenza per le truppe alpine, aveva tutta questa area. Un comandante del Sesto era il tenente Testolini, che morì a fine novembre 2017 nella prima battaglia d'arresto sul Col Beretta, Monte Grappa. È sepolto qui, noi l'abbiamo riscoperto grazie ad una ricerca che è iniziata nel 2015 in occasione del centenario della Prima Guerra Mondiale. Il tenente Testolini era primo cugino di mio nonno e in famiglia abbiamo sempre portato alto il suo esempio e tenuta viva la sua memoria. Io sono qua oggi con mio marito e con le mie figlie in rappresentanza di tutta la nostra grande famiglia a rendere un tributo giusto e per questo ringrazio il sindaco di Asolo e tutte le autorità che sono intervenute. Voi di dove siete? Io sono piacentina, ora milanese, ma mezza trentina. Insomma, quindi diciamo ho un'eredità di alpini sia da parte di nonno paterno che da parte di nonno materno, primo cugino del tenente Testolini. Federico D'Inca, ministro per i rapporti con il Parlamento, da bellunese a pochi passi e venire qui insomma a sud del Monte Grappa a ricordare questa figura, che cosa significa per le istituzioni un esempio come Testolini? Beh, una persona che ha sacrificato la propria vita durante la Prima Guerra Mondiale per aiutare il nostro paese a difendersi dagli attacchi austro-ungarici, è chiaramente una figura, un esempio per i tanti giovani anche oggi presenti in sala. E poi questo chiaramente è un grande riconoscimento da parte della città di Asolo nei confronti del Sesto Reggimento per tutto quello che ha fatto durante la Prima Guerra Mondiale e non solo. Chiaramente oggi il paese ha bisogno di grandi esempi per poter rialzarsi in questo momento di ancora emergenza pandemica, e dobbiamo soprattutto riprenderci quello spirito di comunità che ci ha aiutato nei momenti difficili del nostro paese per affrontare i prossimi mesi, che potrebbero essere ancora difficili, ma superati i quali chiaramente riusciremo finalmente a poter vedere la luce in fondo al tunnel. Ecco perché l'esempio di Testolini e l'esempio del Sesto Reggimento è per tutti noi di grandissimo valore per affrontare il prossimo futuro. Sebastiano Faveo, Presidente dell'Associazione Nazionale Alpini, lei anche ai giovani presenti oggi delle scuole medie di Asolo ha fatto un richiamo ai doveri prima che ai diritti. Sì, perché io credo che veramente una società che vuole crescere e che vuole guardare al futuro con una certa fiducia debba proprio puntare su questo. Va fatta un minimo di educazione civica ai ragazzi, soprattutto direi a tutti, per ricordare che per poter avere una società migliore la cosa fondamentale è avere il senso del dovere, sapere che ognuno deve fare bene la propria parte. Allora, facendo bene la propria parte, io credo poi tutti avranno maggiori diritti. Cosa può insegnare la vicenda del tenente Testolini?
La vicenda del tenente Testolini, io dico, per come lui si è atteggiato per quel momento, può insegnare una cosa veramente importante, che alle volte bisogna avere il coraggio di gettare il cuore al di là dell'ostacolo, perché così lui ha fatto. Poteva starsene in retroguardia, ha voluto andare a dare una mano ai suoi ragazzi e quella mano gli è costata la vita, però io credo che è un esempio veramente importante, capire che alle volte bisogna sapere avere coraggio anche di perdere la propria vita per favorire gli altri, per fare in modo che gli altri possano, come dice il monumento del mio paese, possano avere una vita veramente migliore.